E' giusta la dite, o' po' pagarla, o' sposarla. O, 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 o' la musica. Io l'espiro. E' di amore. Antipo e ho saluto, non piacò. Eccedenza, non perdo, è giusta la sentenza, o' pagar, o' sposar. Bravo, don Curetto. E' giusta la sentenza, o' pagar, o' sposar. Siamo tutti vendicati. Io non la sposerò, la sposerai. O, o' pagarla, o' sposarla. E' giusta prestati, due, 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 due. Sono gentil'uomo, e senza l'assenza dei miei nomi parenti. E dove sono? Ci sono. Lasciatemi cercarli, dopo dieci anni io spero di trovarli. Qualche bambino trovato, non perduto, dottor. Anzi rubato, com'è? Cosa? E' la prova. Il te, ti mangia. Loro le gemme, e ricamati fanni, che ne più ceneri anni mi ritrova la tossima smagieri. Sono gli indizi veri di mia nattita e luce. E soprattutto, questo è il mio braccio impresso, geloglifico. Ah, una spada impressa, ha il braccio dentro. E a voi che dice? Oddio! E questo! E verso l'io! Chi? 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 E con tua madre No, tua madre E con tua madre E con tua madre